Antonella Ruggero, Antonella Ruggero. Tanto tempo fa pensavo di fare tutt'altro, cioè quando ero ragazzina pensavo di dedicarmi a un altro tipo di arte, alla pittura, a questo tipo di disegno, questo tipo di cose. Poi ho incontrato quelli che sono diventati poi i componenti del mio ex gruppo, Mattia Bazar, con i quali ho iniziato a cantare, ma in maniera molto incosciente, inconsapevole. Man mano che il tempo passava mi rendevo conto che poteva essere anche una buona, come dire, un'ipotesi per il futuro, non so, e man mano ho iniziato ad amare questo tipo di lavoro, fra virgolette, un lavoro molto, cioè un privilegio poter fare del proprio talento un lavoro, ecco, e a me è successo. È un dono naturale che poi ho, come dire, nel tempo ho trasformato, perché man mano che il tempo va avanti, secondo me ciò che fai segue il tuo pensiero, no? Se il tuo pensiero si evolve, anche ciò che crei o che fai, in questo caso l'emettere il suono, cambia secondo me. Infatti se ascolto i miei primi lavori li trovo profondamente diversi da questi, proprio perché il modo di cantare era differente. Ma due occhi invadenti, petali d'orchidea. Mi piace molto lavorare con i ragazzi, parlare di tutto e confrontarmi con loro, perché mi sento molto vicina al mondo di chi ancora deve sperimentare, deve confrontarsi con la realtà e dare delle cose, possibilmente, cose diverse, cose nuove, anche se è molto difficile, come dico sempre, oggi riuscire a trovare delle modalità diverse, perché è stato fatto tutto, è stato sperimentato quasi tutto, credo. È difficile, ma non impossibile. Tu ami qualcuno, comunque ti piace quello che fa, cerchi di contattarlo. C'è stato un entusiasmo da parte di tutti molto, molto bello, che ricordo molto, molto volentieri sempre. Anzi, saluto tutti loro. Una stanza, una casa, una città, strade vuote, ombre nell'oscurità. Berlino, soldati stessi che mi stanno sopra i corridoi. Lavorare in un gruppo vuol dire anche molto spesso mediare, perché le personalità sono differenti, ma bisogna stare insieme perché legati da diversi interessi, e quando non si è totalmente in sintonia si rischia di fare un lavoro non equilibrato, secondo me, non gioioso. Invece arrivare a essere indipendenti e autonomi si porta tante responsabilità in più, perché magari in un gruppo così, se lavora uno, se va avanti uno, gli altri o l'altro può rimanere indietro e pensare, delegare, ecco. Invece da soli non è possibile, ma è anche questo il lato bello, perché ti prendi la tua responsabilità, però scegli i musicisti che sono in sintonia con quello che tu sei,
scegli il momento giusto, i luoghi, i tempi, è tutto diverso. Di felicità. E tra poco tutto è finito. A Berlino, Londra e tutte quante le città. E invece delle parentesi sanremesi che perché è curioso anche questo fatto, perché tu rientri sempre, non rientri nei canoni dello show business, del mainstream degli artisti italiani, però Vado Sanremo là, sì, vado c'è. anche là, sì. E vado ogni volta anche. mi sembra che tu ottenga degli ottimi risultati, almeno gli ultimi 2 anni sono stati Sì, sono stati. molto lusinghieri. Sì, è vero, ho proposto 2 canzoni particolari e il pubblico si è interessato a ciò che faccio e ha amato ciò che ho portato. E questo è il vero, come dire, è l'obiettivo che io volevo raggiungere, andare in mezzo alla gente in una manifestazione così popolare, seguita da tutti, volenti, cioè o no, tutti noi, no? Io faccio anche parte del pubblico, per cui anch'io ho seguito in passato e seguirò in futuro probabilmente al di qua della televisione questo avvenimento, per cui ho voluto veramente andare in mezzo alla gente, proprio per non fare un discorso, come dire, snobistico. L'alternativa sarebbe stata quella di non voler andare per altri motivi, no? Magari appunto. Invece sono andata, basta. Passato, ormai cioè, è lontano dalla mia esperienza, anche se sono passati pochi mesi, 2 mesi, sembra molto lontano. Amore mio, dove sei? Non pensi che io sono qua? Mi farò ancora più piccola se non sarai qui con me. Nella mente scatta qualcosa, magari viene in mente una melodia piuttosto che una ritmica, qualsiasi cosa. Poi su questa si aggiungono altre, è come una ricetta, no? Aggiungi, togli, provi. Non so definirlo, perché come dici tu è la creazione di una qualsiasi di un qualsiasi fatto creativo, sì, creativo artistico, è quasi inspiegabile, perché non è un lavoro razionale che fai a tavolino, è un lavoro che viene appunto da un'emotività tua, personale, che poi scambi con quella dei tuoi collaboratori e vengono fuori i brani così come sono. Ti voglio aspettare. Intorno a me c'è fretta, l'ennesimo metro, ma io so che no, non mi muoverò. Il mio è un lavoro basato proprio sul captare certe cose che girano nella mente e nell'aria, non so come dire, è difficile, è molto difficile. Mi farò ancora più piccola se non sarai qui con me. Dai proprio l'idea di essere un po' di sopra. Non so, non è voluto, voglio dire, sì, fa parte del mio carattere, preferisco magari lavorare lontano dal clamore, fare progetti magari con amici musicisti con i quali poi ho collaborato e così lavorare in disparte per poi proporre al pubblico e specialmente dal vivo ciò che ho fatto, ecco. Lavoro in disparte per molti mesi e nello stesso tempo amo moltissimo andare tra la gente dopo. Sole più fuori a cena, soli con i cani a candela, e sicuri di creare l'atmosfera giusta di chi vuole amare.
una donna comunque deve faticare 100 volte più di un uomo, no? Molto di più, perché deve dimostrare qualcosa, deve dimostrare un talento e insistere affinché quello che tu hai dentro venga non solo capito ma anche accettato, insomma. Per cui ci sono voluti diversi anni, molta determinazione. Sono convinta che le ragazze, le donne comunque abbiano delle grandi capacità in tutti i sensi. Adesso stiamo parlando di creatività e di arte, ci sono tantissime artiste che verranno fuori finalmente, perché i tempi ci danno ragione, ormai non c'è più, o perlomeno anche se c'è questa mentalità definita maschilista, esiste come se esiste, ma pian piano stiamo uscendo sempre più allo scoperto e trovando del terreno a disposizione nostro, che nessuno ci può togliere. Solo tu, qui vicino, le mie voglie tra i capelli sul cuscino. Solo tu mi sai dare cose vecchie sempre nuove da sognare. Non so cosa fare. Per chi si fosse sintonizzato solamente adesso su File, volevo ricordarvi che con noi oggi c'è l'eterea, l'usignolo, la sospesa, l'assente Antonella Ruggero. Nei tuoi anni di assenza dalle scene che cosa è successo? Che hai fatto? Ho condotto una vita meravigliosamente normale, lontana appunto da questo mondo, però interessante per me come persona, per cui ho avuto un bambino, ho fatto dei viaggi, sono stata in mezzo alla gente normalmente, ho imparato molte cose, ne ho elaborate altre, mi è ritornata la voglia di cantare, di fare musica ed eccomi qua, ed è stato molto bello, un periodo bellissimo secondo me. Quel momento l'ho superato, il momento di voler stare lontana da tutto è stato assolutamente superato, per cui adesso voglio di fare sempre nuovi progetti, nuove cose, ho in mente tante cose per il futuro, per cui adesso sono qua, sto lavorando su questo lavoro, cioè su questo progetto, ma sicuramente ci sono già idee che stanno prendendo forma. Con il mio ex gruppo ho lavorato intensamente tanti anni, no? E questo mi aveva portato ad allontanarmi dalla realtà, cioè a non fare più le cose che magari uno fa normalmente, dalla vacanza a qualsiasi cosa legata al quotidiano, no? E in fondo era diventata più una routine e io non amo questo. Ciò che riesce a fare la natura di suo, senza che noi umani voglio dire, la natura è meravigliosa, è quel genere di creazione unica nel suo genere. Non esiste opera umana che possa, d'arte o no, che
che possa, come dire, superare questo fatto naturale. Mi sono ritrovata a pensare al miracolo nel momento in cui ho visto mio figlio piccolo, dicevo no, io non ho fatto, non ho fatto nulla, com'è? E questo mi ha fatto stare bene e valutare la vita e l'esistenza intera in un altro modo. Roma, dove sei? Eri con me. Oggi prigione tu, prigioniera io. Roma, antica città, ora vecchia realtà. Non ti accorgi di me e non sai che pena mi dai. Ho presentato dopo molti anni di assenza un lavoro non certo facile, è stato un lavoro in cui i suoni erano lontani da noi, ho lavorato con musicisti indiani e questa è stata una grandissima esperienza. Ho portato intenzioni molto legate appunto all'India, alla mistica, alla filosofia indiana, cosa che invece in questo Sospesa non c'è. Siamo passati a un'altra storia. Adesso c'è una tournée estiva che inizierà a luglio sino a settembre e poi due cose molto interessanti che sono due festival del jazz che ovviamente non è il mio territorio ma col quale voglio così confrontarmi, cimentarmi con un gruppo a parte, un gruppo che si occupa di questo genere. Mi gratifica il lavoro fatto perché ha delle caratteristiche particolari, delle ritmiche speciali, delle atmosfere magiche direi e io con la voce mi diverto a viaggiare su questi suoni molto, molto strani. C'è anche molta melodia familiare in quanto italiana, però trattata da questi suoni appunto. Sono venuto da molto lontano, per caso eccomi qua. Io sono l'anima dell'amore che passa e se ne va. Io porto sempre con me la voglia di sognare, distese verdi per chi è triste non sa mai. Questo discorso un po' etereo, un po' sospeso, poi in chiusura il pezzo di Morricone, come dire. Attenzione, c'è anche questo. C'è anche questo. Sì, forse è così. Abbiamo voluto introdurlo proprio perché anch'esso è un brano molto, molto, molto etereo, che anche se ovviamente è molto differente dalla mia storia personale, in fondo si incastra bene con tutto il lavoro generale che è stato fatto, insomma, non è così lontano, così distante.
Paura io non ho. Sono suoni del nostro tempo, suoni sia acustici che come dire, tecnologici, suoni che si mescolano insieme, che si incastrano e fanno questo lavoro che è molto difficile da descrivere, devo dire, perché l'unica cosa giusta è ascoltare. Trattasi di musica. Dimmi cos'è questa follia che sale, bella ed irreale dentro di me. Si muove contro vento e mi porta da te. Dimmi cos'è questa follia che sale come un temporale dentro di me, che prende il sopravvento e mi porta da te. Dimmi cos'è. Dimmi cos'è. Pippo Caballà, c'è stato questo scambio, questo confronto, io gli ho detto quello che sentivo, lui ha captato il mio mondo e lo ha fatto suo, per cui c'è stato veramente uno scambio molto interessante. Paura io non ho. Sintomi di follia planetaria. Paura non ho. Un'altra collaborazione molto bella è stata quella con Giovanni Lindo Ferretti, che ha firmato un altro testo ed è una piccola poesia. Il risultato è questo. Poi un altro brano ancora, che farà parte di una colonna sonora di un film per la televisione che andrà in onda a ottobre-novembre, di Ennio Morricone. Dentro di me, che prende il sopravvento e mi porta da te. Dimmi cos'è. Dimmi cos'è. E anche oggi siamo giunti alla fine del nostro consueto appuntamento settimanale con File, ma oggi non sono triste perché la settimana prossima, finalmente è arrivato il momento, saranno con noi Elio e le storie tese, veramente dei simpaticoni. Intanto vi ricordo che per tenervi in contatto con noi potete sempre usare la creatura del libro virtuale Francesco Cannici, il sito internet di File www.vmfile.com. L'indirizzo pulsa sempre alla sinistra in basso del vostro teleschermo e noi come sempre ci rivediamo la settimana prossima con quei simpatici mattacchioni di Elio e le storie tese. Ciao ciao! Questa follia che sale bella ed irreale dentro di me, si muove contro vento e mi porta da te. Dimmi cos'è. Antonella Ruggero è appena uscito, stiamo ascoltando il secondo singolo in radio che tra l'altro è una canzone meravigliosa e noi l'abbiamo incontrata, Antonella, che io adoro, quindi mi guardo il servizio con molta attenzione. Ti sento, la musica si muove appena. Un passato come voce inconfondibile dei Mattia Bazzar e un presente costellato di soddisfazioni anche sul piano personale. Antonella Ruggero ci racconta dei suoi viaggi e del suo rapporto con la musica italiana giovane. C'è qualche gruppo, qualche cantante che ti piace in particolare? So che per esempio, non so, i Blue Vertigo, la Pina hanno reinterpretato alcuni tuoi brani. Tutti i gruppi e gli artisti che hanno collaborato appunto l'anno scorso in questo mio progetto di rivisitazioni dei vecchi brani, di alcuni miei vecchi brani, ovviamente li stimo, mi piacciono, certo. Mi sono simpatici, che dire, per esempio 99 Post, per fare un esempio, no, tra tanti che vengono da un percorso, cioè ce
centri sociali, con tutto il discorso che questo comporta, e mi piace questa loro determinazione. Mi piacciono i ragazzi che hanno un'idea e la portano avanti. I viaggi sono molto importanti, danno modo di confrontarsi con altre culture, appunto, che ti danno così dei piccoli spunti o stimoli. Ho conosciuto tanti musicisti indiani che mi hanno dato anche modo di capire quanto diversa possa essere la musica e quanto affascinante possa essere, anche se con codici completamente lontani dai nostri. C'è tutto il mondo intorno che gira ogni giorno e che fermare non potrai. Se tuo figlio ti dicesse: mamma, da grande voglio fare il cantante, tu cosa faresti? Lo aiuteresti? Beh, se decidesse è chiaro che non potrei fermare o cambiare o modificare il suo intento, perché io credo che una persona debba realizzarsi a seconda del suo talento e di quello che sente e che prova. Però sinceramente magari facesse anche qualcos'altro non mi dispiacerebbe. Sintetizza l'intera vicenda dell'artista il titolo Antonella Inafferrabile, dato al concerto che Antonella Ruggero ha proposto a Cagliari al Teatro All'Aperto della Fiera nell'ambito di un tour in molte importanti città italiane. E nel brano, Inafferrabile appunto, inserito nell'ultimo lavoro dal titolo Sospesa, Chiara si delinea la filosofia artistica della Ruggero, che, a lungo inscatolata in competizioni canore nazionali con etichetta popolar melodica, improvvisamente fugge perché è meglio vivere fuori dal branco, per ritrovare se stessa quindi e la sua più autentica dimensione musicale. È l'India la sua terra promessa e la rinascita viene lontano dal mondo della canzone, dalle formule, dai rituali, dai conflitti. Abbandonati Mattia Bazar, di cui è a lungo apprezzata voce solista, la voce della Ruggero è infatti singolarissima, agile, sottile, quasi fragile, eppure capace di modularsi e levarsi altissima, tanto da raggiungere siderali purezze, la cantante cerca e trova nuovi percorsi e nuove collaborazioni. Quando si ripresenta sui palcoscenici canori più importanti come Sanremo, lo fa con brani di nuova cifra, che riesce a rendere rarefati e impalpabili, ma che, come il famoso Vacanze Romane e Prima Maniera, le procurano non più di alcuni piazzamenti d'onore. Sul palcoscenico della Fiera di Cagliari, davanti ad un pubblico non numerosissimo, la Ruggero ha sfoderato charme e personalità musicale e, assistita dai cinque validi musicisti del suo ensemble, ha cantato il vecchio e il nuovo, da Solo tu a Stasera che... Per niente diva, si prepara a salire sul palco mentre in platea l'attesa è gioiosa. Una musica eccezionale, bravissima, una voce stupenda. Voce e comunicativa straordinaria in questa piccola donna che ha nelle vene anche sangue sardo. Tu i legami con la terra non li senti? Non li sento, però inconsciamente, probabilmente ogni volta che sono qua mi trovo molto bene, molto a mio agio, e poi è una terra così straordinaria che non si può che provare un sentimento assolutamente positivo verso la Sardegna. In concerto nessuna delusione, Antonella si è data con generosità nei 20 brani, molti i successi dai Mattia Bazar rielaborati, poi la nuova musica fino all'ultimo CD Sospesa. Sì, una musica dell'anima, è una ricerca individuale che penso che non finirà mai a questo punto. Nella fosa notte cagliaritana, Antonella Ruggero ha regalato sensazioni forti di grande gioia di vivere. Stasera ad Alghero l'appuntamento è da non perdere. Con noi oggi ci saranno Antonella Ruggero, Daniele Groff e Angelo Branduardi. E poi inoltre andremo a scoprire quali sono i dischi più venduti della settimana, come sempre in collaborazione con Radio DJ. Però ragazzi, prima di continuare vi voglio dire il mio solito consiglio. Mettetevi le cinture di sicurezza, ragazzi, è un gesto fondamentale per la vostra vita e per la vita degli altri. Ok? Promesso? E allora partiamo subito alla grande con la musica di Super, con una voce femminile la più affascinante d'Italia. Con noi a Super, Antonella Ruggero. Aprendo gli occhi vedo che il giorno arriva piano. Se non ci fosse
ti dimentico. Bene Antonella, come stai? Benvenuta a Super. Grazie. Ci sediamo, vengo prima io. Antonella, ma questa meravigliosa voce che hai è un dono della natura o hai fatto qualche scuola? No, è un dono della natura. È un dono della natura e ho anche tanti anni fa studiato lirica, per cui le due cose così viaggiano insieme. Poi so Antonella che inciderà il nuovo album in spagnolo. Y me enorgullece questo. Lo farei in tutto Latino America. Sì, certo, inizierà appunto questa tournée anche all'estero, anche se l'Italia per me è così, è nel cuore ovviamente, però sono felice di portare la mia musica in giro perché è stupendo poterlo fare. Grazie Antonella per essere stata così gentile, spero che tu ritorni a Super. Antonella Ruggero! Ciao Antonella!